...internazionale, un uomo che con la sua voce riesce a far innamorare qualsiasi donna, compresa la sottoscritta, Michael Bublé! ...internazionale, un uomo che con la sua voce riesce a farlo a te, day e night... ...nine e day... Buonasera a tutti Ogni volta che torno in questo studio Mi sento come la precedenza a destra In che senso? Tutte me la danno Ma è sempre il solito Michael, lascia stare Ma lo sai che io adoro cantare Mi piacerebbe tantissimo fare per una volta un duetto con te Senti qua Tell me when will you be mine Tell me quando, quando, quando Cosa posso fare nel tuo prossimo album? My next album? Nel mio prossimo album? Sì, sì Attacca e figurine Allora Quali figurine? Non ne attacco niente Senti un po' A proposito dell'album Perché non ce ne parli un po' Ok, facciamo così Se volete, in esclusiva per Rai 2 Vi faccio ascoltare un po' del mio nuovo singolo Magari, prego Siamo onorati, prego La mia nuova canzone fa così Che emozione Don't tell him never we were making love when we were just together And when you smile you were across the sea and you said my own name Oh, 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 oh Ma questa è quella canzone di Gigi D'Alessio, non dirgli mai Ecco, brava, non dirglielo Un collega Non si fa Ti prego Cos'è? Qua Lo fai male Ma lo capisci? Non è carino fare queste cose? Non è stupido Ma che è stupido Non è stupido Senti un po', Michael A proposito di questa cosa Mi è venuta in mente una domanda Ma per caso c'è una canzone di qualche altro artista Che ti piace così tanto che avresti voluto scriverla tu? Ah, yes Certamente è una canzone meravigliosa Ah, ora non ricordo come fa È una canzone che parla di una storia d'amore che finisce Aspetta, quella che forse fa Ah, perdere l'amore No, no, no È una hit internazionale Ah, I will always love you Neanche, no Ah, ecco, la canzone è questa Quando ben a... Oh, basta Va, basta Va, va La devi finire Non è fulgata Ah, you're right, I'm sorry Here comes the spy My God, un play tutto dal game of reality studio My God, un piccolo autografo My God, un autografo My God, un piccolo autografo No, ha, c'è un po' Grazie a tutti.